Ha rotto gli indugi oggi l'ex sindaco di Agrigento, avvocato Marco Zambuto, dopo tante ipotesi, si dice o no, oggi la scelta di comunicare alla nostra emittente la sua voglia di riscendere in campo e di continuare l'esperienza interrotta qualche anno fa. Zambuto, ricordiamo, fu segretario provinciale dell'UDC fino al 2007, sempre transitato nell'area centrista della politica, divenne anche presidente dell'Assemblea regionale del PD, candidandosi anche alle precedenti elezioni europee. Oggi Marco Zambuto chiama a sé i tanti agrigentini per un nuovo corso politico che vorrà intraprendere al fine di un rilancio della città, con l'obiettivo di trovare quelle risorse finanziarie che permetteranno ad Agrigento di andare sempre avanti. Ci sono tanti amici che sollecitano questa scelta, c'è una grande passione politica, c'è un grande amore nei confronti della città di Agrigento, però c'è una grande riflessione da fare, ecco, con il territorio e con la città. È per questo che io voglio sentire la città e voglio girare i quartieri, ma soprattutto una grande domanda sul piano politico, una grande riflessione. Quello, a mio modo, che occorrerebbe veramente fare dovrebbe essere un grande patto sociale, un grande patto che metta insieme dentro tutti, perché oggi il problema di Agrigento è quello di trovare risorse finanziarie, così come il problema di qualunque altro sito, di qualunque altra città, ma di più per la nostra città. Cioè, quello che vedo invece oggi è grandi posizionamenti politici, soprattutto da parte di chi ha avuto responsabilità in città, di chi ha avuto responsabilità regionali, da chi da 30 anni fa il deputato, ma per questa città mi pare che abbia fatto poco o niente. Io 10 anni fa, quando mi candidai contro tutte quelle logiche di potere, chiamandole poi alla responsabilità, chiamandole poi alla responsabilità nei confronti della città. Io chiesi una legge speciale per Agrigento, già comprendendo che il problema era quello delle risorse finanziarie, e la legge speciale non fu fatta. C'erano ministri, c'erano assessori regionali che sostanzialmente si voltarono dall'altra parte. Oggi ancora rimane qualche residuo di potere che ritiene, con la prossima campagna elettorale, di utilizzare magari parti di potere, vedi per esempio quello della sanità, per il mantenimento di rendite di posizione clientelare, e poi a fronte di una città che ogni giorno perde giovani, perde valore, perde risorse finanziarie. Allora, questa campagna elettorale ha un senso se veramente riporta alla partecipazione, riporta a un progetto comune di chi si vuole impegnare e di chi comprende, al di là dei posizionamenti politici, che qua c'è da fare una grandissima battaglia per Agrigento, per portare risorse finanziarie per Agrigento, e in questo senso io sono a disposizione. Io mi opporrò, come mi sono opposto nei miei anni di governo, a tutte quelle forme di potere che volevano utilizzare la città soltanto per il mantenimento di posizioni di potere. Io ho pagato un grande prezzo, personale e politico. Io mi sono dimesso da sindaco di Agrigento, pur non avendo l'obbligo di doverlo fare, per amore che ho nei confronti di questa città. Quindi da parte mia non c'è un tema di ambizione personale o un tema di rivalsa nei confronti di alcuno, assolutamente. Da parte mia c'è soltanto amore nei confronti di questa città. Quell'amore che mi porta quindi a impegnarmi nella misura in cui ci sarà chi vuole, magari dietro belle persone, nascondersi per continuare a esercitare un potere di natura personale e clientelare. Dobbiamo, rispetto a questo, unire tutte le migliori forze per veramente liberare la città e soprattutto fare una battaglia che porti risorse finanziarie ad Agrigento.